Sono bastate le piogge un po' più abbondanti delle ultime ore e, come un segnalatore ci ha ricordato, la strada statale 3 Flaminia, nel tratto tra Cagli e Fossombrone, è diventata un susseguirsi di pozzanghere e accumuli di acqua, molto pericolosi per chi è alla guida e che potrebbero portare il veicolo fuori strada. Il corretto deflusso dell'acqua verso i margini della carreggiata è ostacolato dalla presenza di vegetazione a bordo strada e le buche, anche belle grosse, favoriscono l'accumulo di acqua nell'interno della strada, costringendo gli automobilisti a veri e propri slalom e a viaggiare sfruttando la corsia di sorpasso. Una strada antica che collega realtà importanti, due regioni e l'entroterra alla capitale e che ogni giorno è percorsa da tante persone che si spostano, soprattutto per lavoro. Grazie.